Siamo con Attilio Sciarra, responsabile della protezione civile di Agrigento. Ecco, ieri una forte burrasca ha colpito Agrigento, provocando danni sicuramente importanti. Ecco, lei come responsabile della protezione civile ci può fare un consuntivo? Sì, in buona sostanza una bomba d'acqua che si è abbattuta nel pomeriggio di ieri ha creato molti disagi e danni, soprattutto nelle zone che già precedentemente erano state oggetto di crisi. In particolare danneggiata risulta tutta la rete di smaltimento, ulteriormente danneggiata di Viale Carnatello, Via Rosario di Salvo e zone limitrofe. Tutta quella zona soffre enormemente, infatti abbiamo già chiesto nei giorni scorsi, il sindaco ha fatto una richiesta di dichiarazione di stato di calamità. Ci aspettiamo ovviamente che la protezione civile regionale, ma probabilmente anche la nazionale, dichiarino lo stato di calamità e facciano arrivare dei fondi, perché abbiamo bisogno urgentemente e necessariamente di intervenire sia sulla rete di smaltimento sia sui fiumi. Ieri per esempio è esondato il fiume non alla foce dell'Acracas ma a monte nei pressi di Contrada Sant'Anna, e abbiamo sfiorato l'esondazione anche nel tratto finale. Per fortuna che siamo stati abbastanza attenti nel monitorare e nell'avvertire la popolazione, ma è necessario effettuare una pulizia delle aste fluviali sia del fiume Acracas che del Naro, nonché di molti imbluvi in zona. In particolare si sono allagate molte vie, quasi sempre le solite, Viale Le Dune, via Viere Volpe. Abbiamo soccorso molti automobilisti che sono rimasti intrappolati nelle macchine. Ci sono stati molti interventi delle nostre squadre di reperibilità e di operai. In centro storico ci sono stati diversi crolli, così come crolli di muri si sono avuti sia nelle frazioni di Villaggio Mosè, San Leone, Villa Seta. Addirittura c'è stata una tromba d'aria che si è abbattuta nella zona di San Leone, Cavaliere Magazzano e Villaggio Mosè, e ha arrecato molti danni con abbattimento di alberi di alto fusto, nonché pali della luce e quant'altro. Tutti i danni che si sono registrati ovviamente li stiamo monitorando e li stiamo un pochino registrando, per fare in modo che sia sul patrimonio viario e sulle infrastrutture pubbliche, sia sui danni che eventualmente sono verificati ai privati, ci sia la possibilità di chiedere un eventuale risarcimento a fronte dell'ordinanza di protezione civile che molto probabilmente sarà emessa. Quello che ci preme dire in questo momento, e avvertiamo anche i privati che eventualmente hanno avuto danni, di fare da subito periziare gli eventuali danni avuti, perché un eventuale risarcimento che si avrà in seguito dovrà sicuramente avere un nesso causale tra l'evento avvenuto e il danno avuto. Quindi da subito cristallizzare e periziare eventuali danni avuti, e poi successivamente la protezione civile regionale sicuramente darà le giuste direttive per arrivare ad un eventuale risarcimento.